10 5 4 3 2 1 andiamo 10 sinistra 2 più 10 destra 2 per ritardo a poco sinistra 2 meno per destra 2 più apre poco per sinistra 5 in destra 2 in sinistra 5 10 sinistra C20 destra 4 più lunga in ritardo a sinistra 2 meno per destra 1 più gira apre poco per sinistra 5 in subito ritardo a sinistra 2 meno per destra 2 apre poco 10 destra 5 per sinistra 4 meno in destra 4 2 tempi in sinistra 4 più per destra 5 apre 20 sinistra 4 per destra 2 meno lunga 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 gira lunga gira in sinistra 3 più più chiude 3 su ponte in destra 1 sale per sinistra 2 più 10 a luoto destra 3 per destra 3 per ritarda sinistra 2 meno 50 albiri tornante destro bravo per sinistra 4 meno lunga lunga per per sinistra 1 in destra 2 meno per ritarda sinistra 1 scende uno più scende in destra 5 chiude 3 non esagerare mi raccomando 50 albiri sinistra 3 meno lunga lunga per a luoto molta attenzione destra 2 meno in sinistra 2 ma l'ha già sto pedale per destra 4 per sinistra 3 più chiude 3 lunga 10 albiri molta attenzione destra 1 non tagliarla 20 all'angolo destra 3 più intornante sinistro vai 20 alla casa destra 3 meno in sinistra 2 più 10 destra 2 più in sinistra 4 per destra 5 10 sinistra 5 in destra 3 due tempi vai in sinistra 5 per destra 2 più in sinistra 3 meno continua 5 la casa 50 50 albiri sinistra 3 più continua 5 per basta basta al muro destra 2 più apre sporca su ponte apre 10 sinistri albiri albiri sinistra 3 più continua 4 più lunga affidati 50 albiri shikan entra a destra entra a destra 10 destra 3 gira apre 50 destra 2 più gira lunga in ritarda poco sinistra 2 50 a luoto sinistra 5 in molta attenzione destra 1 20 1 eh destra 5 vai che andiamo 50 al muro sinistra 5 per destra 4 in subito tornante sinistro largo 10 destra 5 fidati apre 100 sotto di 1 shikan entra sinistra entra sinistra per sinistra 5 in destra 4 o meno per ritarda no per sinistra destra 4 fidati 50 al cartello destra 3 meno in subito sinistra 2 più 20 sinistra 3 meno in destra 2 meno gira due tempi non esagerare per a rail sinistra 3 più 20 ai cartelli destra 5 per sinistra 3 meno in subito destra 2 meno in sinistra 5 per sinistra 3 continuo 4 al cartello per destra 5 in sinistra 4 più 20 destra 5 10 destra 2 più in sinistra 1 più 2 più in sinistra 1 più ripeto per destra 2 più 50 sinistri albiri sinistra 2 10 sinistra 4 2 sinistra 4 in subito destra 2 meno gira lunga e 10 albiri sinistra 1 apre 2 in destra 2 per destra 2 per ai cartelli sinistra 1 per destra 3 50 al cartello destra 2 più in sinistra 1 più per a rail destra 2 chiude 2 meno per sinistra 2 più chiude 2 meno in destra 2 meno 2 meno per sinistra 5 10 alla roccia destra 1 più in sinistra 2 più continua 3 a rail in destra 2 in sinistra 2 in destra 2 per a rail destra 2 più in sinistra 2 10 destra 3 in sinistra 1 1 qua più 10 al muro destra 1 per sinistra 1 più gira per destra 4 2 tempi 20 a vista a rovescio destra 3 meno 10 sinistri e a rail sinistra 3 più in subito destra 1 per sinistra 2 chiude subito 1 50 al muro destra 3 più in sinistra 2 più 2 tempi in subito destra 2 meno per a rail sinistra 2 meno per destra 3 in sinistra 2 più 20 destri e a rail destra 2 meno per ritarda poco sinistra 2 per destra 3 più 20 al muro tornante destro tornante destro ripeto per sinistra 5 2 tempi in subito tornante sinistro per destra 5 10 al muro destra 2 sinistra 2 meno 10 10 tornante destro 10 destra 3 in subito tornante sinistro 20 sinistra 3 meno lunga gira 10 sinistra 3 meno in attenzione shikan entra a destra shikan entra a destra ripeto per destra 3 più lunga gira chiude 1 gira per chiude 1 gira ripeto per sinistra 3 apre poco chiude 2 al muretto per destra 3 meno apre poco 10 destra 2 più in sinistra 4 per destra 2 più gira per a luoto sinistra 2 meno 2 meno fine bravo